Il confronto tra le prime immagini del 1990 e quelle odierne sembrerebbe impossibile. Di certo, quelli che oggi potremmo considerare esperimenti di messa in onda sono stati passaggi fondamentali per la nascita dell'emittente diocesana di Chiavari. Alle prime roccambolesche riprese sono seguiti anni di impegno costante e crescita, con continue ripartenze e rimesse in gioco ed alcuni punti di svolta significativi. 20 anni fa, nel settembre 1998, la storica visita di Papa Giovanni Paolo II, la trasmissione capillare di ogni momento del Papa a Chiavari, anche al di fuori del territorio diocesano. Nel 2012 il passaggio al digitale terrestre con l'adeguamento tecnico conseguente, la nascita di 4 canali, la copertura del territorio regionale. Oggi Teleradio Pace è nuovamente di fronte alla necessità di mutare un sistema di trasmissione in continua evoluzione. La costante di questi 28 anni di cammino sono stati i pilastri solidi dai quali l'emittente ha preso le mosse: provvidenza, solidarietà, volontariato. Il servizio Telepace è una passione che ti prende, chi come me dal 1994, proprio perché Telepace vuole essere ed è una televisione comunitaria, quindi una televisione di tutti per tutti. E per questo, diciamo, l'impegno dei volontari è fondamentale. Nata per essere al servizio della collettività, uno sprone ad andare avanti arriva proprio dagli spettatori. È un emittente che ci piace, che dà tanti spunti, che è vicina alla realtà quotidiana, alla realtà cittadina. Credo che sia fondamentale avere uno strumento come Telepace, soprattutto in una diocesi piccolina come quella chiavarese. Che fate anche rivivere, direi quasi uno spirito che andava perduto, oggi si perde un po' tutto, invece rimane anche questo. È un complimento questo. E grazie a tutti i numerosi volontari che ogni giorno animano e custodiscono l'impegno di chi cerca di dare voce a chi non ha voce. Un servizio di comunicazione molto di qualità anche perché... Anche per i giovani? Sì, anche per i giovani, anche perché siamo in tanti volontari, quindi è anche bello questo ambiente di volontariato.